la frana e noi. Sono le 3:13, un'ora insignificante, digiuna di attese, sterile di affanni. E penso alla madre in auto con la figlia. 15 anni, meno di 40 anni in due, trasportate in un fiume di fango, sputo dell'ingordigia umana, fino a che lei, 15 anni, lei muore annegata. E scrivo in prosa, mentre ora soffro per quanto è sciocca la poesia inutile, che genera emozioni soltanto in chi ne ha di già le proprie, lasciando indifferenti speculatori, politici collusi, giudici compiacenti, la malavita della bella vita, i giornalisti fuochi di paglia, assuefatti poliziotti, carabinieri, finanzieri, guardie forestali, marine, montane, pluviali, divine, i bravi sacerdoti con le loro assoluzioni a meno di 30 denari. I 7.000 imputati. Rubugliana riterata perversione tra Sodoma e Gomorra, da abusivismi e scempi. Oppure, anime scure soggiogate al carro fetido del mattatore vincente, comprese mogli, figli, nipoti e consanguini di chi ha lo scettro del potere. I 50 e più milioni di italiani pensanti sempre, ma che agiamo solo quando ad essere pestato è il nostro callo. Me, gli altri come me, me ed il mio io, che già fra un'ora mi stenderà sul divano, sigaro vana, whisky, whisky di vecchia conoscenza, il dito in cerca di canali notturni per uomini soli. 15 anni, è morta. La madre vaga nel mondo dei vivi, grazie a questa bella società. Qualcuno ha detto che il Vesuvio scoppierà. E noi? Noi, sì, noi. Noi siamo pronti a sopraffarci per un dollaro bucato, una parola di troppo, la conquista di un posto a capotavola, il sorriso di un'altra donna, la fede e la non fede, la nube, un semaforo rosso, un sigillo negato, il ruolo di Caronte nel turbinoso fango del nostro dramma umano. Fine. Fine. Io voglio, mi voglio, ti voglio, lo voglio, mentre la frana sghignazza sulla collina forzando l'avio per tracimarci fino al mare. La frana e noi. La frana siamo noi. Non è delirio avere pena di 15 anni morta. Non è delirio avere pena per la madre viva. Non è delirio lanciare oltraggi agli assassini. Supplico per capire se le stelle, 15 anni, nuotano o volano innocenti nei loro nuovi cieli senza albero.